ha detto che avrebbe ballato con me se le avessi portato delle rose rosse la scremò il giovane studente ma in tutto il mio giardino non c'è una sola rosa rossa nel suo nido nella quercia l'usignolo udì le sue parole e guardò attraverso le foglie e si stupì non una sola rosa rossa in tutto il mio giardino gridò il giovane studente e suoi begli occhi si riempirono di lacrime ah da che piccole cose dipende la felicità ho letto tutto quello che hanno scritto i saggi e miei sono tutti i segreti della filosofia eppure alla mancanza di una rosa rossa la mia vita è resa infelice ecco finalmente un vero innamorato disse l'usignolo notte dopo notte ho cantato di lui anche se non lo conoscevo notte dopo notte ho narrato la sua storia alle stelle e ora lo vedo ai capelli scuri come il fiore del giacinto e la bocca rossa come la rosa del suo desiderio ma la passione gli ha reso il viso simile a pallido avorio e il dolore gli ha imposto il suo sigillo sulla fronte il principe da un ballo domani sera sussurrò il giovane studente e il mio amore sarà della partita se le porterò una rosa rossa ballerà con me fino all'alba se le porterò una rosa rossa la stringerò fra le braccia e la ecchinerà il capo sulla mia spalla e la sua mano sarà stretta alla mia ma non c'è una rosa rossa nel mio giardino e pertanto me ne starò solo da un lato e lei mi passerà davanti e non si fermerà non si curerà di me e il mio cuore si spezzerà ecco veramente il vero innamorato disse l'usignolo quello che io canto egli lo soffre quello che per me è gioia per lui è dolore certo l'amore è una cosa meravigliosa è più prezioso degli smeraldi e più caro degli opali perle e granati non possono comprarlo né viene offerto sulla piazza del mercato non può venire acquistato dai mercanti né può venire pesato sulla bilanza in cambio d'oro i musici si aderanno nella loro galleria diceva lo studente e suoneranno i loro strumenti a corda e il mio amore ballerà al suono dell'arpa e del violino ballerà con passo così leggero che i suoi piedi non toccheranno terra e i cortigiani nei loro abiti sgargianti le si affolleranno intorno ma con me ella non ballerà perché io non ho rosa rossa da darle e si gettava sull'erba e seppelliva il viso nelle mani e piangeva perché piange chiese la piccola lucertola verde passandogli accanto di corsa con la coda in aria sì perché disse una farfalla che svolazzava dietro a un raggio di sole sì perché sussurrò una primola alla sua vicina con una voce dolce bassa piange per una rosa rossa disse l'usignolo per una rosa rossa esclamarono che ridicolaggine e la piccola lucertola che era un po' cinica rise senza ritegno ma l'usignolo capiva il segreto del dolore dello studente e se ne stette muto sulla querza e riflette sul mistero dell'amore un tratto spalancò le ali brune per volare e si librò in aria attraversò il boschetto come un'ombra e come un'ombra veleggiò attraverso il giardino al centro del prato c'era un bel rosaio e quando lo vide l'usignolo lo sorvolò e atterrò su di un rametto dammi una rosa rossa esclamò e ti canterò la mia canzone più dolce ma l'albero scosse il capo le mie rose sono bianche rispose bianche come la spuma del mare e più bianche della neve sul monte ma vai da mio fratello che cresce intorno alla vecchia meridiana forse lui ti darà quello che vuoi così l'usignolo volò fino al rosaio che cresceva intorno alla vecchia meridiana dammi una rosa rossa esclamò e ti canterò la mia canzone più dolce ma l'albero scosse il capo le mie rose sono gialle rispose gialle come le chiome della sirena che siede su di un trono d'ambra e più gialle della sfodelo che fiorisce nel prato prima che passi il mietitore con la sua falce ma va da mio fratello che cresce sotto la finestra dello studente e forse lui ti darà quello che vuoi così l'usignolo volò dal rosaio che cresceva sotto la finestra dello studente dammi una rosa rossa esclamò e ti canterò la mia canzone più dolce ma l'albero scosse il capo le mie rose sono rosse rispose rosse come i piedi della colomba e più rosse dei grandi ventagli di corallo che ondezzano e ondezzano nella grotta sottomarina ma l'inverno mi ha gelato le vene e la neve mi ha distrutto i germogli e la tempesta mi ha spezzato i rami e non avrò nemmeno una rosa quest'anno una rosa rossa è tutto quello che voglio gridò l'usignolo solo una ma rossa non esiste maniera di procurarmela una maniera c'è rispose l'albero ma è così terribile che non ho il coraggio di dirtela dimmela disse l'usignolo io non ho paura se vuoi una rosa rossa disse l'albero devi costruirla con la musica alla luce della luna e tingerla col sangue del tuo cuore devi cantare per me col petto contro una spina tutta la notte devi cantare per me e la spina deve trafiggerti il cuore e il tuo sangue vitale deve scorrere nelle mie vene e diventare mio la morte è un alto prezzo da pagare per una rosa rossa esclamò l'usignolo e la vita è molto cara a tutti è piacevole starsene nel verde bosco e guardare il sole sul suo cocchio d'oro e la luna sul suo cocchio di perle dolce è il profumo del bianco spino e dolci sono le campanule che si celano nella valle e l'erica che fiorisce sul colle pure l'amore è migliore della vita e che cos'è il cuore di un uccello davanti al cuore di un uomo così distese le alibrune per volare e si ribrò in aria percorse il giardino come un'ombra e come un'ombra attraversò il bosco il giovane studente era ancora disteso sull'erba dove l'usignolo lo aveva lasciato e le lacrime non erano ancora asciutte nei suoi begli occhi sii felice gridò l'usignolo e sii felice avrai la tua rosa rossa la costruirò io con la musica la luce della luna e la tinzerò col sangue del mio stesso cuore tutto quello che ti chiedo in cambio è di essere un innamorato sincero perché l'amore è più saggio della filosofia anche se lei è saggia e più potente della forza anche se lei è forte color del fuoco sono le sue ali e color del fuoco il suo corpo la sua bocca è dolce come il miele e il suo alito è come incenso lo studente alzò il capo dall'erba e ascoltò ma non riusciva a capire quello che l'usignolo gli diceva perché sapeva soltanto le cose che sono scritte nei libri ma la quercia capì e si rattristò perché amava assai il piccolo usignolo che si era costruito il nido fra i suoi rami cantami un'ultima canzone sussurrò mi sentirò sola quando te ne sarai andato così l'usignolo cantò alla quercia e la sua voce fu come acqua che zabbilli da un vaso d'argento quando l'usignolo ebbe finito il suo canto lo studente si alzò ed estrasse dalla tasca un tacuino e una matita a forma si disse allontanandosi nel boschetto questo non glielo si può negare ma ha sentimento temo di no di fatto è come la maggior parte degli artisti è tutto ostile ma senza nessuna sincerità non si sacrificherebbe per gli altri pensa soltanto alla musica e tutti sanno che le arti sono egoiste d'altro canto bisogna riconoscere che ha delle belle note nella voce peccato che non significhino nulla e che non facciano alcun bene pratico e se ne andò nella sua stanza e si distese sul suo piccolo paglierizzo e si mise a pensare al suo amore e dopo un po' si addormentò e quando la luna splendette nei cieli lo signolo volò al roseto e mise il petto contro la spina tutta la notte cantò col petto contro la spina e la fredda luna di cristallo si chinò e ascoltò tutta la notte cantò e la spina gli penetrò sempre più profondamente nel petto e il sangue vitale rifluì da lui da prima cantò la nascita dell'amore nel cuore di un giovane e di una fanciulla e sul ramoscello più alto del rosaio fiorì una rosa meravigliosa un petalo dopo l'altro come una canzone seguiva l'altra pallida fu all'inizio come la nebbia sospesa sul fiume pallida come i piedi del mattino e argentea come le ali dell'alba come l'ombra di una rosa in uno specchio d'argento come l'ombra di una rosa in una pozza d'acqua così era la rosa che fioriva sul ramoscello più alto del rosaio ma il rosaio gridò all'usignolo di stringersi più forte contro la spina stringiti di più piccolo usignolo esclamò il rosaio o il giorno spunterà prima che la rosa sia finita così l'usignolo si strinse più forte contro la spina e sempre più sonoro crebbe il suo canto perché cantava della nascita di una passione nell'anima di un uomo e di una fanciulla e un delicato fiotto di rosa venne nei petali del fiore come il rossore nel viso della sposa quando bacia la bocca dello sposo ma la spina non era ancora giunta al cuore e pertanto il cuore della rosa restava bianco perché solo il sangue del cuore di un usignolo può imporporare il cuore di una rosa e l'albero gridava all'usignolo di stringersi di più contro la spina stringiti di più piccolo usignolo gridava l'albero o verrà giorno prima che la rosa sia finita così l'usignolo si strinse più forte contro la spina e la spina gli toccò il cuore e un'acuta fitta di sofferenza lo percorse amaro amaro era il dolore e sempre più folle si fece il suo canto perché l'usignolo cantava l'amore che viene reso perfetto dalla morte l'amore che muore nella tomba e la rosa meravigliosa si fece cremisi come la rosa del cielo d'oriente cremisi era la corona dei petali e cremisi come un rubino era il cuore ma la voce dell'usignolo si faceva più sottile e le sue piccole ali cominciarono a battere e una pellicola gli calò sugli occhi sempre più tenue si fece il suo canto e lui si sentì soffocare da qualcosa nella gola allora esplose un'ultima volta nella musica la bianca luna lo udì e dimenticò l'alba e indugiò ancora nel cielo la rosa rossa lo udì e tremò tutta per l'estasi e aprì i petali alla freddaria del mattino l'eco la recò alla sua purpurea caverna nei colli ed estò i pastori dormienti dai loro sogni galleggiò attraverso le canne del fiume e quelle recarono il suo messaggio al mare guarda guarda esclamò il rosaio la rosa è finita ora ma l'usignolo non rispose perché giaceva morto nella lunga erba con la spina nel cuore e a mezzogiorno lo studente aprì la finestra e guardò fuori ehi ma che fortuna incredibile esclamò qui c'è una rosa rossa non ho mai visto una rosa così in tutta la vita è così bella che di sicuro deve avere un lungo nome latino e si spenzolò e la raccolse poi si mise il cappello e corse alla casa del professore con la rosa in mano la figlia del professore sedeva sulla soglia e avvolgeva della seta azzurra intorno a un rocchetto e aveva il suo cagnolino disteso ai piedi hai detto che avresti ballato con me se ti avessi portato una rosa rossa gridò lo studente ecco la rosa più rossa del mondo la porterai stasera accanto al cuore e quando balleremo insieme ti dirò come ti amo ma la fanciulla si accigliò temo che stonerebbe con il mio vestito rispose e poi il conte del sanbellano mi ha mandato dei gioielli veri e tutti sanno che i gioielli costano molto di più dei fiori beh parola mia sei molto ingrata disse irritato lo studente e buttò la rosa nella strada dove cadde in un rigagnolo e una ruota di carro la calpestò ingrata disse la fanciulla la sai una cosa sei un gran villano e poi chi sei tu solo uno studente solo uno studente scommetto che non hai nemmeno le fibbie d'argento alle scarpe come il nipote del ciambellano e si alzò dalla sedia ed entrò in casa che cosa sciocca è l'amore disse lo studente allontanandosi quanto a utilità non ne ha nemmeno a metà della logica perché non dimostra nulla e ti dice sempre cose che non accadono e ti fa credere cose che non sono vere non ha la minima praticità e dato che in quest'epoca essere pratici è tutto tornerò alla filosofia e studierò la metafisica così tornò nella sua stanza e tirò fuori un grosso libro polveroso e si mise a leggere e ti fa e ti fa ti fa e ti fa e ti fa